L'impurità è solo la distrazione nel presente che diventa azione, incerta, di una vita inconsapevole. Quante lacrime che arrega un gesto nemico, gocce che rintoccano sul terreno fiorito e si perdono nelle radici dell'umanità, che ancora nutrono il mondo e noi, come insetti fragili, rullichiamo nella nevrosi di un sistema alieno, vivendo come rivali delle nostre stesse membra.